Betonica! Sì. Betonica! Ah, lì. Sai che è una continuità. Che tal goda quinta su. Dai, quinto. Ui, il ciocco, eh? Alla mattina fa freddo e dopo arriva fuori al sole, allora sono quasi sudato, porca madoi, con quella vestaglia che, certo che sono sì, vi dire che lei è una meraviglia, guarda lei il nostro castello, dopo ti gira, ti dovete andare a Santa Maria, poi l'andule. Santa Maria la che è però che la ca che è gialda. Sì. Lei è anche una bella ca, ma la mia il suo posto da mettila. Perché guarda, stava bene. Lei che adesso praticamente deve far fabbricare tutto a giù dal bordo sotto, che è che, di dal bordo sotto, a Moca e infine sotto a Santa Maria. E insomma, sono i maditne, messo mia, ma mi penso che lei ha sbagliato. Te, sotto a Santa Maria, e dove la staletta là, i vuol fabbricare, i ha mettito al retino, che vuol dire che sapeva fare solo le capo, domani è, fuori dove vuol fare. Mi dice che è roba di male. Il Fabé ha firmato per il terrazzo di Soncino, porca maloi, somiglia cosa è, però ho capito adesso cosa è. Dom, il nostro castello è sempre una meraviglia, però potete due che te vede bene la mattina, al dopo di snato, alla sera te vede bene dalla piazza, ma se no i turisti potete vedere a fare la fotografia, che i mettiti i giochi dei popi, che i servizi, ma è sempre sarac, perché se no dopo è spurco, poi i servizi i serve per spurcare, e dopo i metti le piante per fare l'umbria, e queste le avvenune anche per quando le feste, quando fa la passeggiata, la camminata dell'Avis, e poi sta bene. Una volta che potevi la coltivare, è una fotografia degli anni 70 e l'egoista che è di Cremona, che è del l'Apitichi, del turismo, e che era fatto un depliant per Sunsi, e che era zappato al castello, e che era su i meus de rut, perché era da del sulna e da regoi, adesso invece sono sicuro che il prato, e che ha fatto a Paul il fagiolo, e dopo che ha querciato il fos là la bina, ma sa che ha mettito una pianta, ma le piante le diventa grandi, è come i popi, a te, la sera piccinina così, adesso sei grande che ti appare la torre sul sì. E mette il sale, quando uno fa la fotografia alla torre cilindrica, alla Madonnina, no, che il sale è dinato. Là il querciato la torre della Capitano, per fortuna che ti ha dato il cammino della filanda, ma il castello, poi lì bisogna cambiare la pianta lì, metti sorgo che sta basso, è un nanetto, lo mio è brunetta, ecco, metti sono brunetta, mia Fassino, porca madonna, dove è della Santa Maria. Perché io ho fatto che la Sesle, imparerei proprio per famiglia Santa Maria, aveva lì, che è un busili per fortuna, che è in casta, che è da mezz'olusiera, e allora che ha lasciato il passaggio, se no te Santa Maria, guarda, è di nato, per i gotti, e Santa Maria te la poi bisogna arrivare, e fino a che, dopo che, ecco, me la che dice, se gli da in fuori una stradella che o l'hanno fonta dove l'altra ria,
Guarda quanti culum, guarda che roba. Oh, io faccio scappare, ah che bel vul. Oggi si sta andando in via che se noi torno andrei vado già al castello dopo. Si mi oteri turistiche ora a notte. Guarda, io faccio a moto perché che è sul tum che è bagnato e loro potete trovare sempre il gol di beccare. Via che via. Che meraviglia, ore bestie. Che poi siamo in burde sotto, guarda che, e che vabbè, è bella sta fabbricata di Gian Andrea, ma da che è molto vero, come si fa a fabbricare che, guarda, lì che la cassinetta lì una volta o l'altra ti smetterà, perché poi le mie che la sta in gran begna lì, però che Santa Maria te la è detta bene e dopo abbiamo tutto poi che di tre a quelle cacche abbiamo per 30, 40, 50 metri del fabbricato. Ciao Peppo. Questi che è i lavori, i spogliatoi del campetto. Esatto, perché qui siamo insieme al campetto. A te. Che il campetto che me l'ho sentita la storia. I vorrei fare il d'erba invece che di Galignà, il il ha firmato. Allora, però dica l'argudo che sono comune, di tira fuori la lettera e induce solo le firme di che di Galignà che vorrei il campetto in sabbia. Il l'ha fatta in sabbia e dopo l'ha duperato per un mesetto e poi è andata a puttane. Il ha poi duperato. Poi che gli sono le erbasse. Adesso che gli ha spostato la DAD, perché gli ha spostato. Poi era là in fondo, i spogliatoi era là in fondo. Allora lì allora che vuol fare la palestra nuova. Boh, messo mia, con quel che costa tende qui, la mia a farla vabbè, è una spesa. E dopo tenerla di conto, paese come Galignà, e poi che tanta gente, e poi a Galignà che era poi il tennis, o più prima si corria adesso, si saltava addosso, che era mia l'urare, adesso le lascio quasi sempre avuto. Che allora? Che delle tombe, due, allora, che la là in fondo, che la lì a destra, lì è una tomba. Dopo, là in fondo, là quasi in cantù, che la là mi dice che è un'altra tomba. Dopo che ne è una, poi che lei è squercia, che la lì è di sas. L'è una tomba perché la lì è tre. Ah, ecco. Ah, dice che queste qui, le ultime due, e non era detto i scheletri. Sì, ma l'ha detto, poi perché che vriagna con i scheletri detti. Poi gli hai visto che di Galignà, ma sono mie che fa le fotografie. E dopo, che la striscia lì, le fondazioni del muro. E le dinanzi, pilastri. Poi loro che erano qua, col porto di dinanzi. E adesso, farai. Dopo che cosa è? Che adesso che abbiamo l'indughe che la plastica lì. Ecco, sì, ma l'era detto. Quest'inverno, quando era fatti i primi assaggi, che era trovato il posto, era un posto, le cose. E le visi, abbiamo le fondazioni del pilastri. E dopo che il bus là, rosso, là, era detto che era trovato tutti i quadri rotti, è un butto, è una discarica dei quadri. E poi adesso lì, si deciderà di fare la mostra palestra. Certo che poi hai il museo che è a Galignà, i popi vanno al museo e dopo le rabelle, fagate e poi le tombe.
prima andavo per essere setta morgo. So mia ne perché si capella quercia so, forse che per niente bel det. Dopo però potete la curiosità, la curiosità è femmina. Questa qui mi ha detto che la tumbo in cui era detta scheletro, potrebbe era piccanetta, con vet, sarà un mettere e mezzo. Ah sì, lui è 45, lì che ha misurato, poi era piccinino. Ah sì, a io una volta era più piccinino che da adesso. Oh signore, mi diceva sempre che quando trovava le tombe che erano dette, io su grandi, giganti, invece Galignai era piccinetto e l'hai fatta con cos'è? Con i sassi. Fa vedere. Ma sarebbe spiacevole guardare dentro, poi ma che piede acqua. Perché i sassi e i tocchi di quadrel vecchio, di embrice. Guarda. E l'era detto così. No, mi ha detto che mi ha detto Nigogna una moneta, perché è del periodo del 500 d.C., 400, comunque le 1500 anni, ecco, a Galignà, che era la gente 1500 anni fa, e gli sutra che attaccata alle ca, e diceva, è il cimitero, era il cimitero, ma no, poi loro che erano i miei cimiteri, guarda che la lade squercia, la vedono più bene come era fatta la tumba. Ah, dopo questa qui, questa piccanetta può questo. E la mia ne fonde, perché poi il livello del coltivo sarà su 60 gay, no, perché lì è strato del campetto, poi è 15 gay del campetto, della sabbia del campetto, dopo che 50 gay, e loro sono 30-40 gay. Guarda questa qui. Questa è una bella distrutta, poi l'è impeccata, che le robe antiche da faet e invece, vedremo se farà su queste palestre. Ah là, dopo che era un'altra roba, la saladina mia della Inari. Ah sì, una specie di casetto, prima andava a essere sette argot. E guarda. E con dei squarciati, che è un muriti, perché che abbiamo i segnali della sovrintendenza, in mezzo i biglietti con i suoi numeri, ma sa mia cosa è? È una specie di casetta, forse sarà 2 metri per 2 metri. Per me è una casa, a meno che sia stata una cisterna per l'acqua, perché là era il posto. Però dopo magari c'è l'acqua più ana, perché potete tenere di più l'acqua, e l'acqua è sempre poche, si chiama Acquaria, una volta si dice che era la grande città di Acquaria, con quel che ha trovato adesso, pare proprio era, perché le qua, giù al Bosvec, là dove era il posto del metano, che è un paese Galignà, che è quel che ha trovato i Zeng alla Cassina Venina, poi era un paese grosso, magari era tanti paesi, tanti villaggi, però fa una città. Potete che penserai che lì del gruppo archeologico a Cuntamela su bene. Guarda, con vista poi questo, sono contenta, brava, perché fa bene a portare anche qualche suo amore, perché se no mi usare. E là che mettiamo insieme, così la roba è a posto. Buono.